Sistemata anche la ruota Cupido Cup, si parte con la quinta corsa. Confronto di categoria G per cavalli anziani. È tutto pronto. 1 Echebel Jet, Daniele De Muro, 2 Dylan Chris, Roberto Faticoni, 3 Eldorado, Andrea Bigliardi, 4 Butterfly Horse, Filippo Monti, 5 Elixia, Giuseppe De Filippis, 6 Ancora Bella, Davide Cangiano, 7 Creonte Caff, Andrea Vitagliano, 8 Belene Cis, Manuel Pistone, 9 Blackfire Horse, Carmine Piscuoglio, 10 Cupido Cup, Maurizio Cheli, 11 Dinox, Salvatore Valentino. Lo start che inizia a prendere velocità. Partiti. Lotta per il comando, è veloce, Butterfly Horse al suo esterno, Elixia parte bene dalla seconda fila, Cupido Cup, poi ancora Belene Cis quando si imbocca la prima curva, sbaglia intanto Cupido Cup e così Elixia in vantaggio 10, nei confronti Cupido di Butterfly Cup, Horse, ancora Bella che cerca di sistemarsi terza avanti a Belene Cis. Poi Dylan Chris, quindi Creonte Caff, è rimasto in terza ruota Eldorado che retrocede, ancora Echebel Jet, Blackfire Horse alla retroguardia, Dinox, 29,4 per i primi 400 metri di gara con Elixia che ora rallenta, sposta al largo Ancora Bella che anticipa le mosse di Belene Cis e di Creonte Caff, molto traffico dopo 600 metri di corsa che se ne sono andati via in 46,5. La battistrada Elixia è sfilata senza gran spesa e ora controlla di fuori sempre Ancora Bella con in scia Belene Cis, poi Creonte Caff, al largo Eldorado, non ha spazio invece Blackfire Horse, 1,1,8 per i primi 800 metri di gara. Si prosegue così con Elixia sempre in evidenza nei confronti di Butterfly Horse e di Ancora Bella al largo, poi Belene Cis e Creonte Caff, chilometro girato in 1,17,2 da parte di Elixia, Ancora Bella richiesta al largo, in terza corsia Belene Cis ma non viene avanti nessuno dalle corsie esterne, Elixia inizia ad accelerare, la mossa in mezzo alla pista è quella di Creonte Caff che cerca di aggirare il gruppo insieme ad Eldorado, 14,5 di là, Elixia cerca di andarsene dal resto della compagnia che resta lì a bisticciare per le posizioni, guadagna tanto di dentro Dinox ma ora è murato all'ingresso dell'addirittura d'arrivo, è in evidenza Elixia che entra con 4 lunghezze nei confronti dei rivali in retta d'arrivo, Elixia che nel finale se ne va per fatti propri, porta a casa un franco successo, al secondo posto Dinox, l'unico ad andare di dentro e l'unico a prendere bene, al terzo probabilmente Blackfire Horse su Eldorado. 1,16,2 ragguaglio cronometrico per la vittoria di Elixia, Giuseppe De Filippis in percorso di testa, Marco Marini al training, Leonardo Vastano alla proprietà per questa figlia di Varenne Leopardia che una volta presa la testa non si è mai lasciata avvicinare, ha vinto di quanto ha voluto, dispersione di Elixia e Giuseppe De Filippis.